Presidente Luca Zaia, allora abbiamo sentito, di nuovo buonasera, abbiamo sentito subito il tessuto produttivo della regione, ci dice abbiamo il problema che dobbiamo pagare l'IVA tra qualche giorno e ora come facciamo? Lei ha detto è inutile girare le nostre tasse a Roma se poi Roma ce le deve ridare. Ma le confermo che se fosse così sarebbe veramente un guaio dover pagare tasse per poi non aver, come si può dire, risarciti i danni. La verità è che oggi da questa visita importante del Presidente del Consiglio, del Ministro Bossi, poi domani ci sarà anche il Capo dello Stato, ne viene fuori un impegno concreto e l'impegno addirittura di chiudere nel giro di ore o se non più di qualche giorno tutta la partita con stanziamenti straordinari, il che significa che se noi riusciamo a risarcire i danni ai nostri cittadini riconoscendo questo grave fatto di calamità, di catastrofe, dovremmo riuscire entro la primavera a riportare tutto alla condizione pre-alluvione. Quindi primavera potremmo portare tutto, ci dice lei, tutto alla situazione pre-alluvione, sempre che arrivino i soldi. Berlusconi ha detto soldi sostanziosi e presto, e sul presto si è capito che dovrebbe essere domani la decisione. Sul sostanziosi, voi già potete dire quanto è questa sostanza che vi aspettate? No, guardi, stiamo discutendo, non le nego che delle cifre si sono già fatte, però per correttezza, siccome questa è una decisione da prendere il Consiglio dei Ministri, direi che saranno loro poi ad annunciare le cifre. Certo è che si sta ragionando in virtù di più misure, non solo di un versamento una tantum, ma di un ventaglio di misure oltre a un versamento di risorse correnti, quindi di disponibilità immediata.